Sentite, oggi è il 24 dicembre, la vigilia di Natale. Lo vogliamo fare un video poco impegnativo, un po' di cazzeggio, un video per i curiosi dell'audio, in modo da avere qualche cosa su cui discutere, su cui parlare, su cui magari pensare. E va bene, parliamo di quello che il vostro impianto audio non può fare. Può fare un sacco di cose, ma ci sono almeno due avvenimenti che il vostro impianto audio non può fare, non può riprodurre. Sì, non stiamo parlando del caffè o dell'accelerazione da 0 a 100. È chiaro che queste sono cose che l'impianto audio non è deputato a fare, che quindi non farà mai. Ma io sto parlando proprio di avvenimenti audio, di eventi acustici che avvengono su un palco da parte di esecutori e che il nostro impianto audio dovrebbe riprodurre. Stiamo parlando di impianti di alta fedeltà che devono riprodurre in maniera fedele, anzi in maniera altamente fedele. Eppure ci sono due cose che non riescono a fare. Ma come dice il signor Brambilla, io ho un impianto che costa 50.000 euro, cosa vuoi che non riesca a fare il mio mega impianto? Oppure il signor Esposito, ma io ho uno studio di registrazione che ho curato da 20 anni e sono super professionista e il mio impianto di registrazione può registrare qualsiasi cosa, figurati che cosa non possa registrare. Eppure vi assicuro che ci sono almeno due cose, almeno due avvenimenti audio che l'impianto non può riprodurre. Basta con i preamboli e andiamo alla ciccia. Che cosa non può riprodurre? I bassi più profondi? No, non tutti gli impianti possono riprodurre i 20 Hz delle frequenze della canna dell'organo gigantesco, ma alcuni impianti lo possono fare, quindi no. Gli alti più alti possibili? No, ci sono impianti che lo possono fare. Non tutti, ma un impianto audio di altissime prestazioni può riprodurre le altissime frequenze. E allora gli impianti di riproduzione audio di alta fedeltà che cosa non possono riprodurre? Non possono riprodurre il volume realistico di un evento sonoro. Ho parlato di volume realistico, reale, cioè pari al reale. Certo, se parliamo della riproduzione di un flauto, di una cantante che canta dolcemente, di un trio d'archi che fa musica barocca, l'impianto audio può riprodurre, alzando adeguatamente il volume, la stessa pressione sonora, la stessa ovviamente dinamica, oltre che pressione sonora, di quello che, del flauto o del trio di archi. Ma avete provato a sentire da vicino un trombone? Ovviamente suonato a pieni polmoni. Avete un'idea del suono, della quantità di decibel che riproduce a corta distanza? Va bene, l'impianto ad alta efficienza a tromba del signor giapponese che abbiamo lì in fondo lo può fare. Ma avete sentito allora un'orchestra, non un'orchestra sinfonica di 60 elementi, di 30 elementi che a partire dal pianoforte a gran coda, pestato con energia, magari assieme ai 20 violini, alla sezione dei fiati e ai timpani, tutti assieme fanno un finale con un crescendo rossignano. Avete un'idea della pressione acustica che questo ensemble di strumenti può riprodurre? E voi pensate di poterlo riprodurre a casa vostra? Non ce la fa il vostro impianto, non ce la può fare. Ma là in fondo vedo un signore con un impianto ad altissima dinamica che dice sì, a casa mia io ci riesco. E va bene. L'impianto audio del signore ce la fa. Un impianto audio di alta fedeltà deve essere in grado di produrre tutta la musica. Non c'è l'impianto per la musica classica, per il rock e per il rap. Un impianto audio di alta fedeltà deve essere in grado di riprodurre fedelmente tutta la musica. Parliamo del concerto dei Maneskin, o parliamo del concerto dei Genesis, o parliamo del concerto dal vivo dei Deep Purple, che vogliamo sentire a casa. Ci piace? Lo vogliamo sentire? Lo vogliamo sentire in alta fedeltà, in maniera realistica? Avete un'idea di che cos'è un concerto dal vivo? Avete un'idea dell'impianto che c'è durante il concerto dal vivo? Avete a casa quell'impianto? No? E allora non lo sentite come se fosse lì sul posto. Non solo non sentite la gente intorno a voi, non solo non sentite quell'odore di sostanze nelle sigarette che ci sono intorno a voi, non sentirete a casa vostra lo stesso impatto sonoro, la stessa violenza, la stessa dinamica che la musica dal vivo di un concerto rock è in grado di ricreare. Io non so se vi ho convinto, non sono qua per convincere, ma comunque penso che sia un fatto che impianti di riproduzione sonora per ambienti casalinghi o anche per grandi ambienti non sono in grado di riprodurre il volume realistico dell'evento sonoro del quale sono chiamati a riprodurre. Beh, già sento un coro di chi se ne frega, a me non interessa, io non ho bisogno, io non lo voglio. Va bene, d'accordissimo, siamo d'accordo, ma questa è o non è una verità? È o non è un limite? È o non è una cosa che il vostro impianto non può fare? Alta fedeltà.
Ma c'è un'altra eventualità impossibile per gli impianti audio di tutti i tipi, che siano impianti ad alta fedeltà, che siano impianti home theater, che siano impianti PA, che siano anche i mega impianti per i concerti. C'è un'altra cosa che non possono riprodurre, una cosa molto importante, una cosa che è addirittura scritta nella notazione degli spartiti musicali, quindi stiamo parlando di musica, non di sensazioni fisiche. E che cos'è questa cosa? Non è il sol, non è il re, non è il do diesis, non è il raccordo in fa minore, è il silenzio. E il silenzio fa parte della musica. Senza silenzio non c'è musica e viceversa. Il silenzio è scritto nelle partiture dei nostri artisti. La quinta di Beethoven, l'incipit della quinta di Beethoven, ta ta tan tan, finisce col silenzio. Tra un ta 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 tam e l'altro c'è il silenzio. Johnny Cage ha fatto un disco di 4 minuti e 3 secondi, sono 273 secondi, cioè la temperatura dello zero assoluto, un disco di silenzio assoluto. È un disco di silenzio assoluto. Quindi stiamo parlando di qualcosa che è parte integrante della musica. Tra una nota e l'altra, se non sono legate, c'è il silenzio. È possibile, direte voi, che l'impianto nostro non è in grado di riprodurre il silenzio? No, non è in grado perché sono meccanismi elettrici o elettronici. Tutti i meccanismi elettrici ed elettronici, penso lo sappiate, hanno un rumore basso, bassissimo, estremamente basso, ma hanno un rumore. Si chiama rumore termico nel movimento degli elettroni, è studiato da tante leggi, tra cui quella di Johnson e Linkwitz, un Linkwitz che conosciamo per il crossover. C'è la costante di Boltzmann che potete studiare per approfondire come gli elettroni in movimento in un circuito elettrico producono inevitabilmente rumore. Poco, ma lo riproducono. E se ne volete una dimostrazione, andate al vostro impianto, pregiatissimo impianto, alzate parecchio e senza far partire alcuna sorgente, ma con gli apparecchi accesi, alzate il volume parecchio. Andate vicino alle casse, sentite se non c'è un shhh, attenzione perché col volume così alto qualsiasi piccolo incidente vi spacca le casse, soprattutto se avete un giradischi, e il giradischi è così prezioso, con il volume alto, senza neanche il disco, se per caso soffiate sulla puntina o toccate il telaio, boom, vi fa saltare i woofer. Questa è una cosa a parte che non c'entra col silenzio. Ma gli impianti di amplificazione, gli impianti elettrici ed elettronici, producono rumore. A partire dal microfono, guardate le caratteristiche di un qualsiasi microfono da dove tutto parte e noterete che tra le caratteristiche c'è indicato il rapporto segnale-rumore. Quindi il nostro impianto di alta fedeltà riproduce, in assenza di segnale o nel momento in cui Beethoven voleva che ci fosse il silenzio, riproducono un rumore. E chi se ne frega, direte voi? Beh, insomma, alta fedeltà che riproduce il rumore non è male. E questo rumore non si sente? Non lo senti perché probabilmente nella tua mente c'è un rumore superiore, ma se il tuo orecchio stesse in silenzio per tanto tempo sarebbe in grado di sentirlo benissimo questo rumore. E poi tu non eri per caso quello che era in grado di discernere la differenza tra un violino e l'altro, il suono di un preamplificatore rispetto al secondo, il suono addirittura del cavo, e non senti il rumore? Non ti accorgi che quel rumore potrebbe mascherare, anzi maschera, molte delle nuance, molte delle armoniche, molte delle cose più delicate che il tuo impianto vorrebbe riprodurre e che probabilmente riproduce, ma che sono mascherate da questo rumore basso, bassissimo che c'è? Ma comunque, al di là di tutte le fandonie, al di là di tutte le considerazioni, al di là che non mi interessa il rumore, il volume altissimo realistico, ci sono due cose che gli impianti di alta fedeltà, e non solo, tutti gli impianti di riproduzione sonora, non riescono a fare. Il volume realistico dell'evento sonoro originale e il silenzio assoluto. Prendiamone atto, apriamo la discussione su che cos'è l'alta fedeltà. A questo punto io mi accodo a considerazioni che ho già sentito fare da altri siti, cioè che l'alta fedeltà deve essere fedele non tanto all'evento sonoro originale, ma alla sua registrazione, ed è giusto che sia così in effetti. Faremo tutte queste considerazioni di notte quando segniamo il nostro impianto, al bar quando ne parliamo con gli amici, sui forum quando discutiamo, più che altro litighiamo con altri. Prendiamone atto e continuiamo a godere dei nostri impianti di alta fedeltà di registrazione o destinati al pubblico, quelli che tratto io, per goderne al meglio possibile. E tanti saluti e buon Natale!